La sanità in Veneto non si sta spostando verso le strutture private. Questo è il messaggio lanciato dalla Giunta regionale questa mattina con le dichiarazioni del presidente Luca Zaia e dell'assessore alla sanità Manuela Lanzarin. Hanno presentato uno studio realizzato da Azienda Zero sulle prestazioni erogate dalle strutture pubbliche e da quelle private accreditate. Guardi, noi abbiamo dato dati ufficiali degli ultimi 10 anni, di una decina d'anni, che dicono che il budget e quindi i finanziamenti al privato sono diminuiti in questi 10 anni e anche il numero delle prestazioni, per cui può capitare che ci sia assolutamente un confronto sano, ma dire che la sanità del Veneto viene ceduta al privato no, perché i dati ufficiali ci dicono esattamente il contrario. Noi siamo tra i più virtuosi a livello nazionale per incidenza di privati, che è minima, e per scelte che abbiamo fatto di ristrutturazione, e soprattutto oggi noi possiamo dire che abbiamo fatto dei grossi investimenti sul tema degli acuti, dei casi complessi, prova ne sia che eroghiamo ogni anno 80 milioni di prestazioni sanitarie. Non è mancato un riferimento al problema ormai strutturale della sanità, la carenza di medici. Sta succedendo che sappiamo è un problema generale, non solo veneto, italiano. Il Veneto ha già messo in pista tutta una serie di iniziative, ricordiamo i protocolli firmati con le due università Padova e Verona sull'assunzione dei specializzandi e le rotazioni dei specializzandi, ricordiamo i famosi 500 medici laureati abilitati che adesso stanno facendo i corsi per l'emergenza urgenza e per l'area internistica, i primi 80 sappiamo che sono già arrivati o stanno arrivando all'interno dei pronti soccorsi.